Bene, dai, anche sta campagna del riso è fatta. Soldi ne abbiamo. Ormai si può anche iniziare a mettere sul progetto delle risaie. Assolutamente. E fosse così a guardare sarebbe da dare un occhio a quanti soldi abbiamo a disposizione da spendere magari per aggiornare le macchine, perché per il Lamborghini con la trasmissione ai vigneti non lo so. C'è bisogno di sistemare qualcosa. Non mi piace come è una storia per adesso. Almeno l'F140 va. Almeno questo. Fammi aprire. Niente. Scherzavo. È ancora rotta la maniglia. Dovrò portarlo a far sistemare. Allora almeno aprimi. Vediamo se ci arrivo. Aspetta, vediamo se ci arrivo. Eccolo qua. Uno. Oh là. E ne due. Almeno gira un po' d'aria perché sennò davvero si muore. Bene, bene, bene. Nonostante non abbiamo trinciato, comunque fuori un'uva abbastanza sana. Poteva andare peggio, se per questo. Poteva andare molto peggio. È uscita comunque bene. E nonostante tutto qua devono ancora tagliare gli alberi. Oh, rimara bassa. Ecco, ecco. Neanche a fare la posta passata. Hanno tirato fuori una macchinetta piccola, mi pare. Adesso tornando ci facciamo un salto magari. Boh, dai. Vabbè, quest'ultimo armadio da farci sono altri po' di soldi in teoria. Come
come stima siamo messi bene. Speriamo bene. Eccolo qua. Ah no, aspetta, non era questo, la buca. Era st'altra. Era più o meno qua, mi pare. Vabbè, a posto. E anche il riso è a posto qua. Adesso, andando a casa, diamo un occhio da passare. Cosa c'è per magari cambiare il Lamborghini? E sarebbe anche da rinnovare un attimo il parco macchine in previsione delle mega risaie da far su. Altrimenti se non aggiorniamo il parco mezzi e andiamo a fare quella mega resegue in programma dopo, non si fa su più niente infine, non si fa su niente perché se le macchine sono piccole, c'è poco da farci. Oh, eccolo qua. Bestia varca razza di giro. Allora, meglio sarà, raga. Beh, come siamo bene qui, mucci di foglie qua. Meglio. Come siamo bene. Allora, qua vedo... Oh, no, la matrice. Questa magari torna a noleggio in serie mai. Aspetta, che se ora... Là. Madonna, fammi smorzare la pena, prima che... Ok. Sai che sei. Ah, c'è l'ombra. Allora, qua vedo... Da qualcosa di interessante. Allora, qua tutti questi sono rimasti papali, papali, però vedo 6,70. Cioè, va bene. Poi là il terzo punto. Bello. Sì, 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 le anche c'è più che bene. 6,70. Selvatico. Poi c'è Veltrina. E i soliti borsini. Aspetta, aspetta, aspetta. Allora, 6,70 sicuro compriamo e cambiamo le Lamborghini. Quella la faccia del pianeletto, bello questo, bello bello bello. Eh, alla faccia c'ho. Questo devo ammetterlo subito.
pianeletto così per la paglia, per la stagione che non facevo paglia, dato che sarebbe anche da fare vacche subito. Il prezzo non è un grosso problema, possiamo guardare tanto. Dobbiamo anche cambiare la trebbia, quindi pavelli qua anche sarebbe comodo, ma massa grande. Poi con un po' non so, ma non lo vedo ma tanto comodo. Comodo è, comodo è con targa ripetitrice, però ecco anche la targa sbagliata, vabbè non importa. Se meglio feltrini in sto caso, l'era all'alto, perché ho macchine grosse grosse da tirare un all'alto. Questo tiro col 140, col Fiat 140 sicuro. Questo no, mai, neanche morto col tanto. Cioè lo tiro col Fiat F. Ecco, qua mi sa che sì, che andiamo a spendere un bel po' di soldi. Un bel po' tanti soldi, madonna. Testata super class da mais. Trion con la Cressoni. Bella. Questa, c'ho da metterlo, non sarebbe davvero niente. L'unica che non ne sono sicuro che dopo ci rientriamo con le spese. Anche se però dopo la risaia è già preventivata. Vediamo. Sta rimanendo Porsche. Si è aperta? Penso proprio. Penso proprio che sia aperta. Infatti. Forse 6,70. Vabbè, aperto, tra virgolette. Forse 6,70 non mi hanno cavato le chiavi. Cavate, sì. Vabbè, giustamente. Hanno anche fatto bene. Questo non è niente male. Devo ammettere che... non è niente male il 6,70. Questo 6,70 qua lo prendiamo subito insieme al Feltrina. Adesso c'è da fare una scelta però, a rimorchio. Un selvatico non basta, siamo stretti. Prendere anche il tandem. Siamo appunto a capo. Trassi piccolino, non sarebbe niente male il bossino quello piccolo, eh. Forse a guardare. Non sarebbe niente male. Questo va bene. Strassi. Eh, questo inizia già a diventare un po' troppo grosso. Però sta feltrina, non lo so. Bello sto feltrino. Mother Regulation 340. No, però 340 saremo sui 400 al massimo. No, questo c'è anche la sovrasponde su due belle. Sì, dai, si può fare, mi piace. Si può fare, allora sicuro questo del 670. Uno, bene. Adesso come adesso, il prezzo che mi ha fatto va più che bene.
Ha detto me li consegna già lui verso... eh, me li consegna già lui verso... cos'è che aveva detto? Non verso serata. Verso domani mattina. O serata comunque. O domani mattina o verso questa serata. Dipende. Ha detto dipende, quindi vediamo, dai. Allora, vabbè, soldi poi per la risaia ne rimangono. A parte che mi basta affittare uno scooter, me lo faccio anch'io il lavoro tanto. Me lo faccio anch'io il lavoro della risaia. Uno alla volta. Vediamo. Per adesso andiamo a casa e iniziamo a preparare le macchine che dovranno andare via. Perché qua ormai via, area di cambiamento. Lampeggiato, l'aveva acceso? No. Bene, ora è acceso. Però deciditi anche te a sorpassarmi, Ora. Eh. Bene, e questa è sistemata. Ora i campi sono già tutti strippati, c'è da sistemare la risaia, quello sì, ma per adesso lasciamo perdere i campi e sistemiamo i mezzi. Questo è lo sgancio qua e lo butto da retro e lo butto avanti da retro perché ognuno vuole deve venire semo. Sempre se esaminare più che altro. No, così. Porco Giuda. Niente. E ora proviamo col silver. Vediamo se silver gara a menare davanti. Speraria sinceramente. Neanche questo Gamenara, madonna che fastidio. Porco Giuda che fastidio. Niente, allora lo doperemo un'ultima volta, dai. Nonostante il motore è finito.
Ecco, boh. Tasi se riuscivo a sistemare mm, che è da farla almeno andare in moto. Un pianeta, Tasi, vai. Allora, vediamo cosa siamo buoni a farci. Nonostante il motore sciuppa praticamente. Prendo da conti poi neanche conviene sistemarlo perché ormai già il NAS col motore un po' difettato su gli R503V, quindi stare qua anche a sistemarlo neanche conviene. Che già è una macchina che andare là, però adesso come adesso va mia bene. Oh dai. Allora, no, l'Eurospazio però teniamo perché è uno spettacolo almeno quello. Questa, vabbè, si riesce da sistemare, può anche stare così per adesso. Vabbè, questa, l'arpeghetta, sì, la tiriamo qualcosa, questa sì, potremmo anche tirare un Fiat semmai, ma, occhio, ti dico adesso sì, tenda di merda. Sta un piama sa, filo qua, Lexio, vabbè, non importa. Allora, vediamo se vuole tiro fuori l'Evolution. Questa raga l'ho fatto su euro ormai. E ora, mi direi di preparare macchine direttamente fuori da qua. Qua. Potevo mettere fuori qua le macchine. Adesso c'è da scaricare che è il sottospecie del bermorchio là. Assolutamente. E c'è da scaricare che è sottospecie del rimorchio là. Ok. Perfetto, direi. La morte sua. Vabbè. E ora lo potevo attaccare magari. Ho fatto bene a tenerlo alto.
Mamma che veronto, che ganca, 110 però. Boh, dai. Attacchiamo qua. Attacchiamo qua. Boh, e adesso vediamo di scaricarlo decentemente. Senza far massa danni. Quanto sono storto quel forche. Là. Ok, adesso si ragiona. Possiamo guardare i balloni di Fame. Basta anche metterli qua. Tanto dopo sicuro andrà tutto riceva in mano. Di sicuro. L'importante adesso è scaricare. Entro stasera preparare tutto. Che arriva Bassanca, si porta via i ferri vecchi. Cazzo che ho sbagliato a scaricarlo. Eccola, vabbè, fatta a manada. Fatta a monada. 8. Vediamo se bonde rimediare alla meglio adesso. Tasi che forse si bonde rimediare. Tasi. Sì. Furbo cammino so Ok. Oh, non frena più niente questo però è. Possiamo guardare di fare una revisione di franicia. Va bene così, amen dai. Che fastidi verionti, madonni. Adesso però che devo imparare la lezione non me frego con me stesse mani. Lolla. No, il freno è una pipa con questo trattore di poco. Là. Sei a scaricare adesso, è vero? Sì, benissimo, direi. Infatti ho visto capotare il rimorchio.
Come lece fa, guarda. Frega, minchia zero. È brutto da dire, ma è vero, purtroppo. Mi frega men che niente. Beh, però ste forche qua. In generale anche questo bel caricatore frontale qua. Beh, beh, usato tutto da un privato che aveva venduto il 110, che aveva venduto il suo che era finito ormai, però il caricatore era c'è un po' meglio e allora minimo c'è apparento. E dato che manca risaie, ora meglio di così non esiste. Possiamo guardare. Ok. E questo è a posto. Adesso. Olla. Rimorchietto. Lo mettiamo qua. Pindrio. Così che spazio anche per altra roba. Questo mettiamo qua all'ombra. Le forche. No, però chi se si ma sta avanti a porta di casa. O fichiamo sotto do ieri, semmai. Così almeno siamo a posto. Ok, dai. Perfetto. Va bene qua. Adesso posso guardare. No, altri te. Sto qua, se non abbiamo niente. E allora. Anche qua. Andiamo avanti. E attacchiamo il UIFO. Bene. Bene, bene. Tanto anche questo non si fermò niente. Là. Questo è adesso la bara della Trebbia. Non ti ricordo mai neanche al game. Mamma se cosa che storta, va bene a me. Ci non avremo neanche più il problema che ho lì il problema della barra.
Là, ferma lì. Dato che la gacca, sono impieghevole. Questo, la di schiera sicuro non si ferma niente più ormai, anche se non è un buon motivo per distruggerla. E questa qua si ferma più niente ormai. Quindi questa la mettiamo qua. E speriamo su anche un po' più di skate tutta sta roba. Il volta feint magari lo giremo. Adesso non so neanche come pare che le cose storto. Se devo essere sincero, ok. Ok. Dobbiamo anche fare qua. Adesso. Questo l'hai fatto, questo anche. Mortacci. Lamborghini io da metterla e basta dopo. Esatto. E lo mettiamo qua. E basta. Rimorchi non ne ho da vendere perché uno lo voglio tenere. Che peccato la via però. Però se vuoi vendere l'azienda così, così e così rimane. Bene, quale a posto. Rimorchi non mi devo vendere perché un selvatico piccolo, questo qua c'è e il mio è uguale. E basta. Basta. Altro no. Sì, altro effettivamente non te fai niente. Altro te fai niente, sì sì. Io ora devo pensare, vabbè, la paletta qua, è un po' più là. Le bici. E forse o Yarga Kaina e basta. Smissia. È a posto. Ecco, ho parlato di smissia, io parlo anche ai vacche. Basta. Qua siamo a posto, e ora questo è il storico. E ora potremo anche andare avanti. Aspettare la consegna di stasera.
Andiamo avanti. Allora, se proprio questo che le c'è bene, guarda, è bellissimo fare su tutto il giorno. Vabbè, che qua andare a tirare a terra, però per adesso la su qua. Silver. Là. Per adesso la su qua e sarò tenda. Che altro non così. Che voleva pizzare l'uccisore. Boh. Basta, ora vado avanti e magari dopo, se ho tempo, tiro a terra che devo sistemare in casa dove la robe. Magari dopo avanti, se ho tempo. E sarei anche da cominciare a ricamare a dita, sistemare o chi davanti, i giardini della casa, o comunque qua, perché lei è davvero uno schifo. Oh là, allora, grassemmo, tutto qua bene, rullo. Aspetta che sbassa rotante. E rullo, e rullo, buonanotte, il cardano deve essere già ingrassato. No, e ora ingrassemmo. Qua e qua, eccolo là. Buon. Occhio qua, se non sta notifica. Ah, i scala in scheda al conto. Puttana che papagna, speriamo che renda bene stanno rigio, se no non riguadagno niente. Cosa c'è che a luce là? Aspetta che guardo perché devo vedere una luce. Allora, questo parcheggiamo un attimo qua. Devo vedere se sai che roba è. Che non sia Andrea, magari che lei torna, magari lei lì come aspetta. Boh. Senti che bordeo! Camion! Cosa gli arriva? Orco Giuda! Eh... Orco Giuda! Ok, mi sa che si arriva qualcosa. Giusto qualcosa. Facca boia! Eh! Vardaro! Arriva Trion. Arriva... E questi? Questa me la deve spiegare passando dopo. Minchia, ne ho tolto uno. Va bene. Focca boia, eccolo qua. Questa è la macchinetta giusta che mi serve a me. Beh, ora avanti che scarichiamo. E ora avanti. Avanti che scarichiamo. Vediamo qua se siamo buoni da far danni. Sto rimorchio mi pare un fiantin sbilanciato. Avanti che scarichiamo. Boia cane. Alla faccia ragazzi. Pian pian. Pure far danni. Bastia. Va che roba alla faccia. Altro che a por Alexio. Boia un can. Bastia che bomba. E questo si scarica. Fermo. Su devo fare una boiata.
Perché ho anche da scaricare la barra. Ciò. Anche se è solo questa. Eh. E adesso dove fichiamo i bar? No, qua no. Oh sì. Beh, ascolta, per adesso, questi te mi metti qua. Poi vedremo di sistemare. Ma non è un treno, sto trebbia però, ragazzi. È un treno a dir poco. Vediamo di centrare le rampe adesso. Vediamo se siamo giusti. Sì, ok, siamo giusti. No, mi sa che non che siamo tanto su giusti. Perché ho sentito una roba scivolarzo. Eccola là. La rampina all'alluminio despresi come un cane. A saltare, che su non so neanche come ha fatto a caricarla. Tasi va. Adesso sterzo dritto. Andiamo dritti. Piano. Oh là. Madonna mia, che razza di astronave. Quasi che se ognuno pide una roba, pide un carrellone, altrimenti questo temporaneamente la lasciamo qua. Questo era. E anche questa è ora, facciamo così. Facciamo così, boh. Ben. Questo sì, lo lasciamo anche qua a tavola. E questo è l'E1. Adesso arrivaccia vada più grande. Questa. Come mai Ah, ho capito adesso. Adesso ho capito. Adesso ho capito il regalo che mi ha fatto. Adesso capito il regalo che mi ha fatto Bassan. Eh, vabbè che in effetti. Sì, la comodo scuro, però bestia. Che regalo, ragazzi. Mi ha poco lei. Allora adesso. Hai che ho fatto un lavoro magistrale a buttarlo su. Adesso ne farò un lavoro magistrale anche a tirarlo su. Però. Ah. Sliga e so. Prima macchina libera. Allora qua. Verzi sto telo, diavolo. Farti con l'F140. Mi tocca tirare su un pianae. Ma diavolo. Un pianae da un pianae. Il portavalle da il pianae da attrezzi. Quello. Mi tocca tirare su da un pianae porta attrezzi. Da un pianae quello con le rampe classiche. A un pianae portabile. Ma Dio povero, dimetti. Piano. Boh. Dio povero, che gratta sotto. No, tasi, che siamo. Bestia, ragazzi, che bomba di pianale che è.
Con la sale sterzante. Aspetta che sblocco. Ecco qua. Boia, che bestia. Questo qua adesso lo passiamo qua. Sì, tocca lasciarlo qua. Non è il posto ideale suo, perché il posto ideale suo sarebbe sotto il capanno, però vabbè. Adesso sistemiamo. E questo che sì. Adesso che c'è da sganciare il massi. Dove che qua non che si passa. C'è da sganciare il massi Ferguson adesso. C'è da sganciare il massi Ferguson adesso. E sto pianale qua. Lo butteremo su dal John Deere, semmai. Cioè, sto massi può butteremo su dal John Deere. Occhio che lo lasciamo qua un attimo. Vediamo se si può smorzare che le luci, ero qua. Allora, ma mamma che casotto. Penso che siamo da quando si arriva all'8.24 e era il Pego e l'F140, quindi 2 anni fa forse, da 3 anni che non cos'è sto casotto in azienda. Rimorchi, pianai, trattori, casino boia. Occhio che non frena. Ok, dai fiatone. Oh là. Per questo portiamo avanti i due cingolati proprio. Eh, tocca. Moleo qua. Metti la retro e andiamo a sistemare il John Deere. Andiamo a vedere come scaricare il John Deere più che altro. Occhio. Che casotto cane. No? E questo adesso come scarichiamo? Il 670. Porca puttana, il 3 assi. Qua bisogna impostare l'8. No, no. Ma Dio, va. Massa fretta adesso il tasso su 670. Questo l'ha da passare. Piena. E il 3 assi. Bestia. 320. Dai, beh, che siamo qua. Eh, Qua adesso. Che ha tutto voglia di tirare ancora pesi bestione. Non è ancora arrivato il momento di venderti a te.
Mi servi ancora. Ancora per un bel po' di anni. Ce la faranno i nostri eroi? Certo che ce la faranno. Madonna che bestia. Ora sì che si ragiona. Con la portata. Che sei piazzata che è un disastro a dir poco. O ci fanno sbloccare e sai che sono davvero non curvo neanche. De 8 km, una raggio di 8 km sia tra. Però per parcheggiarli lascio anche sbloccare. Tanto. Eccolo là. Adesso blocchiamo. Adesso sgancio lì. Lo rimettiamo a nanne. E a lei. Aspetta, adesso come pochi schema devono ancora passarci soldi delle vendite delle altre macchine, ciò. Az! Occhio, vediamo come va in moto sta affare. Beh, pare andare in moto un fio meglio del mio. Questa non è la mia bandiera italiana, però. No, questa non è la mia. Poi là, bello. Una cosa severa, però. Non curva un cazzo. Qui io purtroppo. È vero, vabbè, che sei freni a pedale, non c'è un problema. Questa è la mia nuova macchinetta. E gatta che manca subito sotto avverti. Alzarla, già la alza. Buona cosa. Farla andare? Senza problemi. Perfetto, allora domani so già con cosa andare a macinare. E questo lo mettiamo qua. Adesso è tutta un'altra storia questa. È da caricare adesso. Allora, qua di sicuro non da fare così. E questo mi direi che lo potremmo anche caricare con lo sciaghetto da Versati. Sarate. Qua mi direi che lo potremmo anche caricare con
il Lambo per l'ultima volta e sto a fare qua. A me se scioppo adesso il motore non c'è problemi miei. Oh, ci dobbiamo anche impennare sto Lamborghini per l'ultima volta. Dobbiamo andare via con onore. No, mia tanta. O forse io fermo, dai. Dai, dai. Mia tanto. Fuori dai rampe, zio trane. Massa a passo corto le sto a fare qua purtroppo. Eccolo qua. Poi là, no massa. Boh, adesso che sì. E questo le carica. Questo non te giocavi nessuno. Adesso F. Te carichi la deschiera. Eccolo qua. Con l'F ci carichiamo la dischiera. E sto pianale qua lo possiamo anche attaccare al massi se proprio. Anche se per ottenerlo magari... Nah, non serve più a niente ormai. Perfetto. Questo lo attacchiamo al massi. E il giorniero va via così. Questo fermo così. Ale. E adesso qua carichiamo su l'Alexion e la barra sua. Si è che sta. Se no, me tocca tenerme o portar che se proprio. O per adesso mi tocca tenerme. E careo lì. E... E ta carghe... E ta carghe la barra al massimo, mi sa. Vediamo. Provo a far gastare tutto su uno. Nel dubbio. Senza spaccare le rampe dell'altro magari. E sa che so. Questa la lighiamo. Notti. Qua rampe. E avanti. E prepariamo da qua. Pronto. Perfetto. Adesso noi traiamo da... Parte sta credo frecce, 4 frecce. Andiamo da buttare su qua, Alessio.